per gli adulti gli affari tasche gonfie di rubli amare prego per un centinaio di rubli ma io senza dimora le manacce ficcate nella tasca sfondata bighellonavo con tanto d'occhi aperti e notte voi indossate l'abito migliore e riposate l'anima sulle moglie sulle vedove me invece mosca mi soffocava negli amplessi col suo anello senza fine di sadovie nei vostri cuori negli orologi fanno il loro tic tac le amanti che estasi le coppie delle alcove io il salvaggio palpito della capitale seguivo streato su piazza della passione bottonato sul petto col cuore quasi fuori ma apro al sole e alle pozzanghere entrate con le passioni venite con gli amori ormai non è più il mio potere controllare il cuore conosco dove hanno di casa il cuore gli altri dentro il petto si sa per me invece è impazzita l'anatomia è tutto cuore rumba dappertutto o quante di sole e primavere hanno spinto in vent'anni dentro il mio incendio quel carico non consumato è insopportabile e non insopportabile così tanto per fare un verso ma letteralmente non insopportabile così tanto per fare un verso ma